Sedersi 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 Discorso Discorso Giro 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 Passato Passato Giovane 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 Genitori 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 Attraverso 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 Drogeria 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 Nervoso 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 Sedersi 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 Discorso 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 Giro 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 Passato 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 Giro Vorsu Giorgio Morero Giro Cule 다� Bio Lule DROGHERIA DROGHERIA NERVOSO NERVOSO MOMENTO MOMENTO PERDONO PROGETTISTA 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 DOLCE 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 OMBRELLO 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 PRIMO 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 ANGELO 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 PERDERE PERDERE RIPARAZIONE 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 ANCORA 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 PERDONO PERDONO PROGETTISTA Progettista Dolce Dolce Ombrello Ombrello Primo Primo Angelo Perdere Riparazione Ancora Rotolo Rotolo Ragazzo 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 Smussato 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 Popolare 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 Crepa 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 Dimenticare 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 Vacanza vacanza solo insegnare causa ragazzo ragazzo smussato popolare popolare crepa crepa disegnare disegnare dimenticare dimenticare vacanza vacanza solo solo e e e e e e e e Insegnare. Causa. Causa. Taxi. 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 Poteva. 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 Ottavo. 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 Ordine. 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 Significare. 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 Dare. Rifiuto. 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 DARE. LINGUAGIO. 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 Discutere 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 Mossa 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 Taxi Taxi Poteva Poteva Ottavo Ottavo Ordine Ordine Significare Significare Rifiuto Rifiuto Dare Dare Linguaggio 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 Discutere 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 Mossa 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 Confortevole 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 Arrabbiato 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 Cervatta Cervatta Cravatta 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 Rumoroso Parecchi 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 Mai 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 Premio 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 Grado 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 Pace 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 Questo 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 Confortevole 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 Arrabbiato Arrabbiato Cravatta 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 Rumoroso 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 Parecchi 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 Mai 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 Premio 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 Grado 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 Pace Pace Questo Questo Liscio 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 Stanco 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 Velocemente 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 Nulla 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 Rocce Rocce Continua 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 Timido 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 Questi Questi Sabbia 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 Dividere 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 Stanco. Velocemente. Velocemente. Nulla. Nulla. Roccia. Roccia. Continua. Continua. Timido. Timido. Questi. Questi. Sabbia. Sabbia. Dividere. Dividere. Metà. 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 Seguire. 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 Intelligente. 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 Moderno. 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 Moderno Noi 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 Hanke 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 Trimestre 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 Chiaramente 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 Diffusione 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 Martello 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 Metà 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 Seguire Seguire Intelligente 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 Moderno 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 Lù Moj Noj Noj tight Sten ны humk Diffusione Diffusione Martello Martello Cerchio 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 Un altro Un altro Un altro Un altro A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Due volte Due volte Due volte Due volte Preferire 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 Presto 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 Disco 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 qualunque rosa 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 raccontare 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 cerchio cerchio un altro un altro a voce alta a voce alta due volte due volte preferire preferire presto presto disco disco qualunque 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 rosa rosa raccontare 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 condividere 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 generale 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 Passo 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 Capire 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 Affortunato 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Meglio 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 Scacchi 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 Doppio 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 Fallimento Fallimento Condividere Condividere Generale Generale Passo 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 Capire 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 Fortunato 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 Scacchi. Doppio. Doppio. Fiducia. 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 Favore. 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 Maniglia. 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 Quotidiano. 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 Nascondere. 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 Tradizionale. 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 Cittadina. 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 Di fronte. Di fronte. Di fronte. Di fronte. Rispetto. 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 Pacco. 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 Fiducia. Fiducia. Favore. Favore. Maniglia. Maniglia. Quotidiano. Quotidiano. Nascondere. Nascondere. Tradizionale. Tradizionale. Cittadina. Cittadina. Di fronte. Di fronte. Rispetto. Rispetto. Pacco. Pacco. Importante. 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 Interessante. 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 interessante genere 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 corsa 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 leggere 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato pensare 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 università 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 Sesto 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 Starnuto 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 Importante Importante Interessante Interessante Genere Genere Corsa Corsa Leggere Leggere A buon mercato A buon mercato Pensare Pensare Università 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 Sesto Sesto Starnuto Starnuto Accanto Accanto Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Signore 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 Corribile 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 Terribile Museo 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 Pesante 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 Oceano Oceano Diligente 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 Pesante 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 permettere accanto accanto stare in piedi stare in piedi scegliere scegliere terribile museo pesante pesante oceano oceano diligente diligente vero vero permettere permettere ristabilire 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 linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag presto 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 mostrare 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 Tavolo. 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 Ruvido. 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 Eccitare. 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 Straniero. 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 Tosse. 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 Ristabilire. Ristabilire. Linea zigzag. Linea zigzag. Presto. Presto. Mostrare. Mostrare. Pilota. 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 Tavolo. Tavolo. Ruvido. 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 Eccitare. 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 Onesto Salato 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 Ingegnere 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 Regalo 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 Fazzoletto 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 raccogliere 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 sopra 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 volontà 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 dormire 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 fornitura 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 onesto onesto salato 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 ingegnere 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 regalo regalo fazzoletto fazzoletto razzoletto raccogliere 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 sopra sopra calcogliere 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 fornitura fornitura suolo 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 spazzare spazzare programma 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 metallo metallo maleducato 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 già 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 preferito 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 stagno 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 sbucciare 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due suolo suolo spazzare spazzare programma metallo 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 maleducato maleducato già già preferito preferito stagno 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 sbucciare sbucciare tutti e due tutti e due serratura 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 salta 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 lavanderia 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 sparare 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 stupido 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti pratica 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 comico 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 secondo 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 incontro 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 serratura serratura salta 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 lavanderia lavanderia sparare sparare stupide stupido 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 mal di denti mal di denti mal di denti pratica pratica comico comico secondo secondo incontro capitale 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 filato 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 parete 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 ospedale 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 contanti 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 Certo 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 Servire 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 Data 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 Soggetto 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Capitale Capitale Filato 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 Parete Parete Ospedale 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 Contanti Contanti Certo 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 Servire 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 Data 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 Soggetto Soggetto Mal di testa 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 appartenere calma calma gara insieme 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 strano strano prezioso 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 niente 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 guida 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 bisogno bisogno appartenere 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 calma calma guida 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 attrape guida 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 Niente. Niente. Guida. Guida. Bisogno. Bisogno. Impaurito. Impaurito. Propria. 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 Buja. Bucuffo. Bujo. Bujo. Copia. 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 Grotta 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 Indossare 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 Rompere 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 Creare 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 Dizionario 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Impaurito. Impaurito. Proprio. Proprio. Buio. Buio. Copia. Copia. Grotta. Grotta. Indossare. Indossare. Rompere. Rompere. Creare. Creare. Dizionario. Dizionario. Maggior parte. Maggior parte. Celebrare. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Confuso. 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 Confuso Ritorno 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 Francese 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 Forma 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 Olio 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 Ascolta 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 O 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 Ritorno Ritorno francese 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 Forma Olio Olio ascolta ascolta o o bloccare bloccare colpa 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 marzo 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 medicina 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 splendere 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 com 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 azienda potrebbe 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 guaio guaio colpa marzo medicina splendere splendere comunque comunque cioccolato cioccolato essere d'accordo essere d'accordo azienda azienda potrebbe potrebbe guaio guaio da qualche parte da qualche parte mezzo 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 una volta una volta una volta una volta una volta dentifricio Dentifricio Lacrima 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 Spingere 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 Vasto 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 Senza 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 Amichevole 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 Ladro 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 Mezzo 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 Una volta Una volta Dentifricio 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 Lacrima Lacrima Spingere Spingere vasto vasto senza senza amichevole amichevole ladro ladro salvare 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 privato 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 citare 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 trova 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 capitano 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 lingua ricco ricco patata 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 ulteriore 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 il quarto il quarto il quarto il quarto salvare salvare privato privato citare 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 trova trova capitano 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 lingua lingua ricco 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 patata patata ultima ulteriore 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 il quarto il quarto incontro ottenere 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 Incidente Aspettarsi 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 Apprezzare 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 Colla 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 Lupo Dentro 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 Credere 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 Gattino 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 Incidente Aspettarsi Aspettarsi Apprezzare Apprezzare Colla Colla Dolore Dolore Lupo Lupo Dentro Dentro Credere Credere Gattino Gattino Delizioso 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 Conoscere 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 L'agro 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 Undicesimo Taglia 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 Intelligente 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 Graffiare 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 Castello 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 Grido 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 Scogliattolo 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 Delizioso Delizioso Conoscere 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 L'agro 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 Undicesimo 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 Taglia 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 Intelligente Intelligente Grido Scoiattolo Scoiattolo Fuga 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 Passatempo Maniera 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 Misurare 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 Luminosa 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 Sangue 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 Dove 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 Giapponese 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 Sveglio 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 Fuga Fuga Passatempo Passatempo Maniera Maniera Misurare Misurare Luminosa Luminosa Sangue Sangue Dove Dove Pellacanestro Pellacanestro Giapponese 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 Sveglio Sveglio Cinese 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 Generale Sentire Luminosa Role Sentire Sentire Tufa Sentire Tufa ignorare circo costa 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 obiettivo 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 anche se anche se anche se anche se contenere villaggio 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 ogni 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 cinese cinese sentire sentire ignorare ignorare circo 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 costa costa amici segretto esistito s Villaggio. Ogni. Ogni. Prendere. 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 Aumentare. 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 Sacco. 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 Caro. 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 Scalata. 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 Lavoro. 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 Per favore. Per favore. Per favore. In giro. In giro. In giro. In giro. Aderire. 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 Prendere. Prendere. Aumentare. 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 Sacco. Sacco. Caro. Caro. Galo. Calata. Scalata. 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 Lavoro Per favore In giro In giro Aderire Aderire Persona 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 Accedere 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 Durante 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 Avviso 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 Minuscolo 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 Pigro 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 Spazio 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 Movimento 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 Diplomato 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 Mordere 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 Persona Persona Accedere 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 Durante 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 Avviso Avviso Massaro Minuscolo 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 Movimento Diplomato Mordere Erba Erba Gettare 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 Mercato Palazzo Riempire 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 Esprimere Dito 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 Giornale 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 Classe Classe Erba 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 Palazzo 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 Riempire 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 Dietro a Dietro a Dulilation Esprimere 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 Dito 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 Giornale Giornale Classe Classe Sposare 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 Pericoloso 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 Frustrare Frustrare Pericoloso Pericoloso Bolla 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 Perché? Spiagge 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 Differenza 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 Posare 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 Sposare Sposare Pericoloso Pericoloso Frustrare Frustrare Passaggio Passaggio Bolla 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 spiaggia differenza posare scambio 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 parimento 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 viaggio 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 chiodo aspro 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 paradiso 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 isola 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 pure bagno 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 guadagno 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 scambio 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 parimento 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 viaggio viaggio asco quattro chiodo e quattro quattro ades e chiodo quattro Isola Pure Pure Bagno Bagno Guadagno Guadagno Contare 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 Affamato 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 Desiderio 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 Attento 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 Trascorrere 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 Corona Allievo Vicino di casa Da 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 Contare Contare Affamato Affamato Desiderio Desiderio Attento Attento Perdonare Perdonare Trascorrere Trascorrere Corona Corona Allievo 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 Vicino di casa Vicino di casa Da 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 Saldi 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 Tesoro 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 Paura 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 Helicottero Helicottero Storia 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 Gusto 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 Entrata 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 Saldi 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 Quelcosa Quelcosa Tesoro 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 Quale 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 Paura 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 Elicottero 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 Storia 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 Avventura Avventura Gusto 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 Entrata Vario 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 Coraggio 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 Cura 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 Volere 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 Pubblico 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 V V V V Vita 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 Altro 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 conservare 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 febbre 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 vario vario coraggio coraggio cura cura volere volere pubblico pubblico di di vita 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 altro altro conservare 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 febbre febbre pulito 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco assistere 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 Natale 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 cartello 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 male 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale cucina tranne diventare diventare pulito mal di stomaco assistere assistere natale cartello cartello male male ufficio postale ufficio postale cucina cucina tranne tranne diventare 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 famoso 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 come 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 fritta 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 vela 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 il cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato spesso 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 pezzo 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 abitudine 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 secolo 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 famoso famoso come come buon spesso come come Vela Cartone animato Cartone animato Spesso Spesso Pezzo Pezzo Fissare Fissare Abitudine Abitudine Secolo Secolo Odiare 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 Noioso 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 Crescere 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 Scusarsi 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 Settimo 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 Costruire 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 Poesia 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 Portare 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 bene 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 polvere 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 odiare odiare noioso crescere crescere scusarsi scusarsi settimo settimo costruire costruire poesia poesia portare portare bene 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 polvere polvere condanna frase condanna frase condanna frase condanna general general generalmente generalmente congratulate gratulazione congratulazione congratulazione miracolo Miracolo Spiegare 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 Scienza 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 Sembrare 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 Diverso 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 Coppia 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 Lamentarsi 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 Generalmente. Congratulazione. Congratulazione. Miracolo. Miracolo. Spiegare. Spiegare. Scienza. Scienza. Sembrare. Sembrare. Diverso. Diverso. Coppia. Coppia. Lamentarsi. Lamentarsi. Campo. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Prestare. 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 Fra. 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 Ambulanza. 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 Linea. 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 Limite. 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 Piatto. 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 Nessuno. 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 I soldi? I soldi. I soldi. I soldi. Campo. Campo. Ambulanza. Che cosa? Che cosa? Prestare. Prestare. Fra. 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 Ambulanza. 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 Linea. Linea. Limite. Limite. Piatto. Piatto. Nessuno. Nessuno. I soldi? I soldi? Ho soleggiato. Ho soleggiato. Ho soleggiato. Soffio. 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 Contro. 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 Amaro. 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 Abbastanza. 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 Meravigliarsi. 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 Così. Così. Così Così Perfezionare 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 Tirare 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 Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale soleggiato soffio soffio contro contro amaro amaro abbastanza abbastanza meravigliarsi meravigliarsi così perfezionare perfezionare tirare tirare attraversamento pedonale attraversamento pedonale irritato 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 tra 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 aspettare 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 vista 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 ragno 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 sciopero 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 Introdurre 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 Pettine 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 Se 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 Solitario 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 Tra Aspettare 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 Sciopero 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 Introdurre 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 solitario corto teatro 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 filma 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 film immagine immagine box auto box auto imbarazzato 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 capace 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 macchina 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 appena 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 Teatro Film Film Immagine Immagine Box auto Box auto Imbarazzato Imbarazzato Capace Capace Macchina Macchina Appena Appena Simpatico Simpatico Difficile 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 Paio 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 Corretta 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 Silenzioso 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 Stazione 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 Globo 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 Utile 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 Mente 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 Pazzo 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 Dovere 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 paio corretta corretta silenzioso silenzioso stazione globo globo utile utile mente mente pazzo pazzo dovere dovere per